insomnia distesa sulle dure tenebre conto le carezze che non ho lenzuola come geli di spigoli trafiggono i minuti astratti incollano sulla pelle ruvida l'epistola di questo amore le attese sbadigliano flaccide sugli occhi ghiacciati asciutti ti chiamo mille volte ancora mentre lo sguardo sbuccia le notti mi manchi luce dei miei occhi fragole spine dei miei sensi sono burrasca orfana di venti una scogliera senza vertigine luccio la spenta che si nasconde stella d'oriente che smarrita vaga l'alba come succo denso e tiepido cola tra le mie braccia esauste o i suoi riflessi argentei e ciechi abbaglia con impulsi elettrici rintoccano al pulsar di tempie oriandoli di pensieri stanchi ninno un cuore livido nell'etargo delle mie carni vorrei solo dormire adesso posarmi in sonno tra le tue mani